basta più stretto è più difficile dai dai è uguale il cazzo cambia dai fagliela fare di lì voglio vedere se la tieni bene fino in alto eh ma bene ma bene filma bene filma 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 che chi è filma che chi è pesa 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 e si siede basta c'è un culo figo che sarà in quinta sarà adesso vai a prendergli la posa vedete se scende di qua di dove io sono sceso di qui allora qua non scende più sono sceso qua in mezzo vai che prendi troppo adesso non scende più io di lì mi tirerei via eh sì sono proprio in dire così almeno c'è la pianta che lo ferma sono addirittura piena sei lì eh che questo è un pericolo no ho portato il copero io ti prendi via di me capire alzati in piedi alzati in piedi e tieni indietro il culo dove l'hai presa quella parola così alzati in piedi guarda che se mi viene da lasci spacco la faccia non dire così al tuo amore non ho capito perché c'è su questi valli lì fa la porcella a te hai visto come si può scendere una spazzaneve sei un animale serio questo abituato a sciare con gli civili ma sai che mi sono salito a saluto eh il tuo amore ti insegna a fare di scendere quando vuoi pratica di scendere dico sono rinuorso il caldetto dai manti